Agguerrite, determinate e volitive, come dee della mitologia greca, decidono se abbagliare le avversarie in campo con lampi o coprirle di nubi. Sono le ragazze del softball della Castellana, Thunders il nome della squadra, in inglese i tuoni, l'unica formazione di softball femminile di tutta la marca, che guarda il mito a stelle e strisce. Il giocatore che sicuramente capitano degli Yankees, e giocatore esempio per il suo modo di stare in campo e il suo modo di giocare, e di stare anche con gli avversari, e Derek Jeter. Come se devo guardare il mio ruolo è Molina, che è un ricevitore come me. A Castelfranco la presentazione della squadra per la nuova stagione, in arrivo un innesto internazionale di tutto rispetto, come racconta l'allenatore. Stiamo aspettando la nostra Desiree Ibarra, che attualmente sta giocando in Australia, il campionato australiano. L'abbiamo ingaggiata perché pensiamo che Desiree abbia le caratteristiche come lanciatore per poter far bene nel nostro campionato, e soprattutto perché ci è parsa veramente una brava ragazza, una brava persona. Rigore, disciplina, tanto allenamento, almeno 4 volte a settimana e per diverse ore pomeridiane. Lo svago dei tuoni, le Thunders della Castellana che sognano. Io a 4 anni ho guardato L'uomo dei sogni, che è un film con Kevin Costner, e ho detto: io da grande voglio giocare a baseball. E a 28 anni sono ancora qua. E sei diventata la donna dei sogni. Sì, più o meno, dai, Castelfranco, spero comunque di aver portato sicuramente qualcosa. La nuova stagione deve ancora cominciare, ma già il presidente chiama raccolta con i fan e gli appassionati, anche i curiosi di questa disciplina tutta al femminile. A venire a vedere le nostre gare, ma non solo, anche agli allenamenti. Noi abbiamo praticamente 5 allenamenti settimanali dove abbiamo il piacere di avere dei tecnici di alto livello e anche stranieri. Vorremmo creare un attimo un'attrazione da parte di chi ha passione per lo sport, di arrivare da noi, sedersi e guardare cos'è questo sport e pian pianino appassionarsene.